Sono morto, normalmente, sono morto, ho un Kha'Zix nel culo. Ah, c'aveva pure Yu mi ha attaccato al culo, guarda quanta vita recca con lo schifo. Daunter nata da sola, perfetto. Nice. Si ha avuto? Molto. Mi ha attaccato. Mamma mia, bellissima questa. Barona. Ho la ultima. Sta arrivando qua. Non credo di arrivare in tempo. Da qua si. Ho la ultima. Ho la ultima. OLE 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 LIND OLE OLE LIND OLE EASY ACERTO DASOLO MAH